Venite fedeli, l'angelo ci invita, venite a Beclemme. Aveste fedeli, è un canto natalizio di cui non esistono prove sufficienti per attribuirne la matriarità. È stato trascritto tra il 1743 e il 1744 per un coro cattolico francese. Signore e signori, la pittà è la scuola cattolica, venite fedeli. Grazie. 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 Grazie.